Come un albero, le mie radici sono saldamente piantate in valsurra, ma i miei rami si distendono per tutta la valtellina. Sono cresciuto qui, tra cielo e montagna. In queste valli ho sempre trovato ciò che mi serve per sentirmi in armonia con il mondo. Questo territorio offre davvero moltissimo. Non potrei volerli di più. Tradizione, panorami straordinari immersi nella natura. La possibilità di fare tanto sport e godersi piatti deliziosi. Scendendo a valle, poi, ci sono piccoli paesi dall'atmosfera sognante, come Borgio, un gioiello nel cuore del Parco Nazionale dello Stelmo, dove il relax è un'autentica forma d'arte. Mi chiamo Robert e sono uno sci alpinista della Nazionale Italiana. Grazie. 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 Grazie.